sogni sogni assonnati si svegliano nell'atrio del castello e parlano di noi del tuo sorriso timido e del mio così vigile e attento nel trovare le risposte le domande le hai dimenticate ormai da tempo nel risvolto di una giacca consumata e lacerata dal vento e restano i sospiri intorpiditi nella mente tornano a dormire i nostri sogni come angeli sottratti alla follia e le tue dita sfiorano tranquille le mie nel silenzioso scandire del tempo a claudio mio amato